Salvatore, fai il girasello, non cade, non può mai cadere, non gli gira niente, non la rende, ma che gli gira la testa non è vero, ecco come si torturano i bimbi cattivi, non è vero, non gli gira niente, oh Salvatore, l'acqua, Salvatore si fa intorno, guarda quanto è scemo, è scemo proprio Salvatore, guarda quanto è critico, mamma, ciao mamma, oh Salvatore, andiamo, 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 Salvatore, accolta l'acqua, andiamo, forza, oh, Grazie